Buongiorno. Dove si trova l'ingresso? Come ti chiami? Mi chiamo. Sono stanco. Buon pomeriggio. Vai dritto. Grazie. Com'è stata la tua giornata? Capisci? A destra. Ovviamente. Dov'è il bagno? Dove sono i taxi? Dov'è l'uscita? Have a nice day. Buona giornata. Please. Per favore. I am sorry. Mi dispiace. I am thirsty. Sono assetato. You are welcome. Prego. No problem. Nessun problema. Good luck. In bocca al lupo. Save it. Salvarla. How are you? Come stai? I am fine and you? Sto bene e tu? Goodbye. Addio. Excuse me. Mi scusi. I don't understand. Non capisco. Please come in. Prego entra. Nice to meet you. Piacere di conoscerti. Enjoy your meal. Buon appetito. Stop here. Fermati qui. How much is it? Quanto costa? Do you like it? Ti piace? See you later. Arrivederci. It's yours. È tuo. It's mine. È mio. I must go. Devo andare. Enough. Abbastanza. I don't like it. Non mi piace. I am hungry. Ho fame. Thanks a lot. Molte grazie. I understand. Capisco. It's easy. È facile. Welcome. Benvenuto. It's difficult. È difficile. See you tomorrow. Ci vediamo domani. Why not? Perché no? I like it. Mi piace. When are we arriving? Quando arriviamo. What a surprise. Che sorpresa. Very good. Molto bene. Very bad. Molto brutto. See you soon. A presto. It's early. È presto. I have an appointment. Ho un appuntamento. Che peccato. What a pity. Che peccato. I don't want it. Non lo voglio. Please sit down. Per favore siediti. I think so. Credo di sì. Maybe later. Forse più tardi. I have finished. Ho finito. It was fun. È stato divertente. Maybe. Può essere. Help. Aiuto. Io. Me too. Anch'io. You are very kind. Sei molto gentile. What time is it? Che ore sono? When are we leaving? Quando andiamo via. Calm down. Calmati. Wait for me. Aspettami. I am lost. Mi sono perso. Today. Oggi. Tomorrow. Domani. Yesterday. Ieri. I don't know. Non lo so. Why. Perché. Next week. La prossima settimana. Sbrigati. Hurry up. Sbrigati. Take your time. Prenditi il tuo tempo. It's for you. È per te. I don't think so. Io non la penso così. Just a little. Solo un po'. I work today. Oggi lavoro. It's late. È tardi. Don't worry. Non ti preoccupare. You scared me. Mi hai spaventato. Take it. Prendilo. I don't care. Non mi interessa. I want it. Lo voglio. Are you sure? Sei sicuro? I am not sure. Non sono sicuro. Anything else? Qualunque altra cosa? I am waiting. Sto aspettando. It's cheap. Costa poco. It's expensive. È costoso. Forget it. Dimenticalo. Good job. Buon lavoro. That's great. È fantastico. I am busy. Sono occupato. Sono libero. I am free. Sono libero. Sono libero. I am single. Sono single. Sono single. I am married. Io sono sposato. Sometimes. Qualche volta. Never. Mai. Be careful. Stai attento. It's cold. Fa freddo. It's hot. È caldo. Come here. Vieni qui. Go there. Vai lì. You look great. Stai benissimo. I am happy. Sono felice. I am sad. Sono triste. It's worth it. Ne vale la pena. It's here. È qui. It's there. È lì. Where are you? Dove sei? I am working. Sto lavorando. I am home. Sono a casa. It's too much. È troppo. I don't hear you. Non ti sento. It's delicious. È delizioso. How do you feel? Come ti senti? I feel good. Mi sento bene. I feel bad. Mi sento male. I am embarrassed. Sono imbarazzato. I am interested. Sono interessato. Open the window. Apri la finestra. Close the door. Chiudi la porta. This week. This week. Questa settimana. Last week. Last week. La settimana scorsa. Do you have time? Hai tempo? I have time. Ho tempo. I don't have time. Non ho tempo. How ridiculous. Quanto è ridicolo. I can't believe it. Non ci posso credere. Congratulations. Congratulazioni. It's funny. È divertente. Give it to me. Dallo a me. I hate it. Lo odio. Lower the volume. Abbasso il volume. Increase the volume. Aumenta il volume. They are closed. Sono chiusi. They are open. Sono aperti. I am nervous. Sono nervoso. What do you prefer? Cosa preferisci? I prefer this one. Preferisco questo. I have a headache. Ho mal di testa. My stomach hurts. Mi fa male lo stomaco. Lo vedo. Lo so. Now. Adesso. After. Dopo. Try it. Provalo. Is far. È lontano. Is near. È vicino. Is better. È meglio. It is worse. È peggio. I'm confused. Non ho capito bene. Are you ready? Siete pronti? I'm ready. Sono pronto. When? Quando? I do not remember. Non ricordo. I owe you. Sono in debito con te. I have just arrived. Sono appena arrivato. Hope so. Lo spero. Weekdays. Giorni della settimana. Monday. Lunedì. Tuesday. Martedì. Wednesday. Mercoledì. Thursday. Giovedì. Friday. Venerdì. Saturday. Sabato. Sunday. Domenica. Months of the year. Mesi dell'anno. January. Gennaio. February. Febbraio. March. Marzo. April. Aprile. May. Maggio. June. Giugno. July. Luglio. August. Agosto. Agosto. Settembre. October. Ottobre. November. November. December. Dicembre. How are you? Come stai? Thank you. Grazie. You're welcome. Prego. And you? E tu? Pleasure. Piacere. What is your name? Come ti chiami? My name is... Mi chiamo. Good morning. Buongiorno. Buongiorno. Buon pomeriggio. Tell me. Dimmi. It's possible. È possibile. It is impossible. È impossibile. It's good. Va bene. It is bad. È cattivo. I'm sick. Sono malato. I'm out. Sono fuori. Hello. Ciao. I'm fine. Sto bene. Good night. Buonanotte. See you soon. A presto. Bye. Ciao. See you tomorrow. Ci vediamo domani. Goodbye. Addio. Miss you. Mi manchi. I also. Anche io. What are you doing? Cosa fai? Nothing. Do you want to do? Vuoi fare? How was your day? Com'è stata la tua giornata? It's delicious. È delizioso. Yes. Sì. Not. Non. Are you busy? Sei occupato? Yes. I'm okay. Si sto bene. You are free. Sei libero? Yes. I'm free. Sì. Sono libero. I'm hungry. Ho fame. I'm thirsty. Sono assetato. Let's eat. Mangiamo. Where you live? Dove vivi? I live in the United States. Io vivo negli Stati Uniti. What are you studying? Cosa stai studiando? How is your family? Come sta la tua famiglia? Very good. Molto bene. Very bad. Molto brutto. What do you want to eat? Cosa vuoi mangiare? What is your phone number? Qual è il tuo numero di telefono? Thanks for the food. Grazie per il cibo. I can help you. Vi posso aiutare. Can you help me? Mi potete aiutare? I'll help you. Ti aiuterò. I want more. Voglio di più. It's okay. Va bene. I'm going to sleep. Vado a dormire. I have homework. Ho dei compiti. It's easy. È facile. Where is the bathroom? Dov'è il bagno? Yes, please. Sì, grazie. Thanks for your help. Grazie per l'aiuto. I arrived early. Sono arrivato presto. Sono arrivato presto. I've arrived late. Sono arrivato tardi. I'm tired. Sono stanco. What are you thinking? Cosa stai pensando? Day. Giorno. Il pomeriggio. Il pomeriggio. Night. Notte. Early. Presto. Late. In ritardo. It's hard. È difficile. Over there. Laggiù. Here. Qui. How many brothers you have? Quanti fratelli hai? Sorry. Scusate. You have a good day. Buona giornata. You too. Anche tu. As they say in Spanish. Come si dice in spagnolo. I get it. Capisco. I do not understand. Non capisco. Do you understand? Capisci? What is there to eat? Cosa c'è da mangiare? What drinks do you have? Che bevande hai? I work today. Oggi lavoro. Yesterday. Ieri. Morning. Mattina. What did you do today? Cosa hai fatto oggi? What did you do yesterday? Cosa hai fatto ieri? What did you do this morning? Cosa hai fatto questa mattina? How pretty. Che bello. Do you like me? Ti piaccio. I like it. I like it. Mi piace. Speak English. Parla inglese? Yes, a little bit. Sì, un po'. Can you write it, please? Puoi scriverlo, per favore. Buon Natale. How much? Quanto. Get well. Guarisci. Merry Christmas. Buon Natale. Do you want some? Ne vuoi un po'? I think if. Io penso sì. I think no. Penso che nessuno. Good idea. Buona idea. Where you come from? Da dove vieni? Come from. Vieni. I need help. Ho bisogno di aiuto. This is great. Questo è fantastico. I have to go. Devo andare.